Passerà, passerà il vento tra la mia sciaffa a sollevarla, entrerà tra i miei capelli a scompigliarli, soffierà aliti freddi tra le mie braccia muniche, fredderà il mio volto piegato nella tua attesa. Io intanto vagherò raminga per le strade, cercandoti, immaginandoti nell'aria colma di pioggia, cadente in stile trasparente di lacrime, respirandoti tra le miglia e foglie del bosco, in attesa di essere spazzate via, così come la mia speranza di riaverti, che verrà spenta dalla luce penetrante del mattino. Il giorno arriverà in perterrito a cancellare le mie inutili attese. Sei volata via, mamma, così, all'improvviso, e io sono ancora in tregua. Grazie a tutti.